Buongiorno a tutti, siamo qui su via Kennedy perché sono qui a annunciare che prossimamente cominceranno i lavori di sostituzione di tutte quelle piante che sono morte, ahimè, l'anno scorso causa grossi problemi dell'impianto di irrigazione. Faccio un passo indietro, ricordate che qui sulla Kennedy c'è stato grossi lavori qualche anno fa dovuti all'asfaltatura, al rifacimento di pavimenti, e in tutto questo sono state realizzate le aiuole con queste belle piante messe a dimora ancora 3-4 anni fa, e con tanto di impianto di irrigazione. Cosa è successo? È successo che purtroppo l'estate scorsa, un po' prima dell'estate in realtà, l'impianto per tutta una serie di motivi anche abbastanza strani si è fermato, si è bloccato, aveva grossissimi problemi. Se ricordate, poco prima dell'estate, quindi insomma non nei periodi più caldi ma il periodo precedente, è stato molto secco, ha piovuto pochissimo. Guarda caso le piante quasi tutte sono andate in fortissimo stress, grande crisi, e quindi sono morte tantissime. E chiaramente non si poteva agire prima a causa tutta una serie di problemi anche dovuti al fatto delle tempistiche per mettere giù a dimora le piante. Ecco che è arrivato adesso il momento per la sostituzione. Cosa faremo quindi? In realtà verranno eliminate le piante, quelle morte, e verranno sostituite con delle piante dello stesso tipologia, chiaramente appena zollate. E in tutto questo, oltre a questo, chiaramente verrà cambiato e finalmente sistemato definitivamente tutto l'impianto di irrigazione, che è un impianto a goccia, anche abbastanza lungo e quindi anche abbastanza impegnativo, che verrà completamente rifatto e risistemato. E quindi sono qui per ricordarvi che cosa? Che da mercoledì prossimo, quindi da mercoledì 16, cominceranno questi lavori che in realtà si spera potranno risolversi in 3 giornate. Quindi mercoledì prossimo, mercoledì 16, verranno eliminate tutte le piante, quelle morte, mentre il lunedì 21 e martedì 22 verrà riposizionate le piante nuove e risistemato l'impianto di irrigazione. Tutto questo perché proprio adesso? Ma sapete che a parte che il fatto che le piante vanno bene messe giù adesso, sono ormai settimane, forse qualche mese, che si lavora sullo svincolo della Romea, proprio alla fine della via Kennedy, e quindi abbiamo aspettato una fase in cui non facessero lavori lì per inserirci questi, in modo da non creare più di tanto disagio. In ogni caso abbiamo già organizzato con la ditta che ha vinto l'appalto, che è Vivai Dessero di Villadose, le cose per creare meno disagio possibile su una strada che effettivamente credo sia quella più trafficata di Taglio di Po, e quindi cominceranno sicuramente alle 8:30, quindi dopo l'inizio della scuola, e si stopperanno durante il periodo dell'uscita dei ragazzi da scuola, in modo da creare meno disagio possibile. In tutti e 3 i giorni saranno presenti il personale della polizia locale qui in loco per poter eventualmente aiutare o sistemare o creare meno disagio possibile a tutti quanti. E ricordo che in realtà questo è un lavoro impegnativo, comunque saranno di circa 20.000 euro, qualcosina di più, e che viene finanziato con un'assicurazione che abbiamo apposita per situazioni di questo tipo, in cui la morte delle piante è dovuta a cause non volute, e quindi in qualche modo poi fortunatamente tutto questo non andrà a incidere sulle tasche dei cittadini, ma comunque creerà e riporterà quello che è giusto che sia da un punto di vista dell'estetica anche questo importante arteria stradale, che è un po' una delle porte di accesso al nostro paese.